Eccoci qua cari amici appassionati di mezzo di vita, guardate qua, movimento terra, idromatico, no, ecco, guarda qua, ecco qua il nostro amico Fabiano ci ha messo in modo questa rincona circolata, idromatico, guardate qua ragazzi, è un uomo, siccome si trova qui da diverso tempo era di un uomo che purtroppo scompasso si aveva in condizione tutti questi mesi da recuperatori di loro e nel momento sono anche in te, questo è un uomo di Fabiano, se lo fa vedere a coprire il movimento, lo ringraziamo perché oggi sono citati, ho cercato la possibilità di fare visita a tutti questi mesi, ci sono citati ben datati sia da movimento terra che da un po' inizio. Vieni giù, vieni perché qua non si sa, ma Fabiano cosa dici, va? Direi che va, ecco qua, direi che va, ce lo fa vedere all'opera, non so, bisogna essere capace, eh certo, bisogna essere esperto, ce lo fa vedere all'opera, guarda qua Mattia, ecco, guardate, spettacolo ragazzi, eh, come si dice proprio, no, a Firenze, spettacolo, però non so se questo rumore si sentirà, eh, non lo so, eh, esatto, però guardate qua, non so, non so, non so, però guardate qua, non so, non so, non so, non so, non so, non so, non so se questo rumore e poi abbiamo ancora messo... Eh, dai, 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 dai! Da, sta buono, ecco! Chiediamo un oore anche a Fabiano, probabilmente ha cercato il Marvin, nel canale video, Siamo riusciti a combinare Amarvi più Eccola E' un euro 6 chiaramente Ciao ragazzi Siamo riusciti a preparare Eccolo qua ragazzi Vi riportiamo un'altra volta sul tigrosso qua Eccolo qua Si riprova? Dai speriamo dai Escezionale da brindio E niente ragazzi Vi ho fatto vedere un po' così Un po' di Di movimento terra qua Di appunto attività Di smessa Del mondo del sesso eccetera eccetera Ecco qua eh Appassionato così del movimento terra Insomma è stato così Un bel Marvin Tour Ne avalza 300 km La casa mia Solo per portare a casa Questo genere di ambientazione Questa è un po' la passione Che fa muovere il Marvin E come dico sempre Potete regalarmi la Ferrari più bella del mondo Potete regalarmi anche L'Alfa più prestigiosa Però ragazzi Io sono felice Quando faccio questi report La gioia questa Un po' partire così Alla secca E così Chi è che avrebbe mai detto Che sarei arrivato qua Un paio di giorni Prima di Natale Sono un po' queste Le soddisfazioni Dei Marvin Tour E niente Ringrazio anche Ringrazio anche La bravissima Joe Che Ecco lei Che comunque Ha sempre sostenuto Questo mio tipo di ricerca E mi fa piacere Mi ha sostenuto E comunque anche questo E avere appunto Dei compagni di viaggio In questo genere Di avventure Che fanno un ricordo Fanno un ricordo Tra dieci anni Questi filmati Sono pulito Saranno rivalutati Eccoci qua Ragazzi Spettacolo In questo vi saluto Poi riproviamo Ancora una volta A mettere in azione Il tigrotto Guardate qua Bravo Fabiano E la gioia Con il mio zaino Eccolo qua Bravo più abbiato Ci siamo tutti Ragazzi Saluta qua gli amici Che diranno sempre Ma è sempre la solita bossa qua Sì ragazzi Questa mi è stata regalata Da una mia carissima amica Porta fortuna Che sì Non sono stata a Corfu Io non sono una girellona Però la mia amica Una persona a cui tengo molto di cuore Me la portò Quando andò in viaggio a Corfu Poi ha avuto dei problemi Anche di salute E per il Marville Tour va bene Per il Marville Tour va bene Anche per la vita di tutti i giorni La tengo per un fatto proprio Affettivo e di cuore Ciao a tutti Ecco qua Abbiamo visto la Jo Come vedete Insomma Anticompromista Che va bene Esatto Sì io non seguo le mode Seguo l'affetto E i sentimenti Questa è una borsa A cui tengo Perché me l'ha data Questa mia amica E poi ho avuto anche di questo Ok ragazzi Vi saluto Spettacolo Guardate qua Traccia di muletto Anche questo Andava arpionato Esatto ragazzi Oggi ringraziamo Fabiano e Floriano Questi due amici Che oggi ci hanno portato qui A vedere questi due mezzi Grazie ragazzi Fabiano e Floriano Che ci hanno fatto Da questo tour Da guida A fare visita In questi luoghi Dove questo signore Purtroppo scomparso Collezionava Tutti questi mezzi Che raccattava a giro Nei vari cantieri Abbandonati Ecco qua Pandino 750 La battaglia di Fabiano Di Fabiano Pandino 4 marce Molto battagliare Molto simpatico Che va Che va Non l'ha mai tradito Va benissimo Ha rifatto solo i freni Ci ha detto Ha passato la revisione Un pandino Che funziona al 100% E che va davvero Come le fucilette Dalla grande insomma Ragazzi Si arrampica Un vero trattore Come sono tutte le panda Gio mi ti dici vicino Perché il panda Era un po' così Il panda era un po' La macchina Che io ho sempre amato Ciao a tutti Spettacolo Ciao ragazzi Viva la Gio Viva il Marvin Tour Spettacolo da brivido Eccezorale Ciao a tutti Ciao a tutti Ciao a tutti Ciao a tutti Grazie a tutti.